Ammonta a 339 milioni di euro l'incasso per la regione Sicilia relativa al bollo auto per il 2022. Grazie a quello che è stato chiamato lo straccia bollo, la regione riguardo allo scorso anno ha fatto registrare un aumento del 35% rispetto agli introiti dell'anno precedente. Numeri che crescono ulteriormente se si fa riferimento all'ultimo trimestre del 2022 e ai primi due mesi del 2023. E questo è il bilancio comunicato dall'assessore regionale all'economia Marco Falcone. Dopo la chiusura al 28 febbraio della finestra che consentiva ai contribuenti siciliani di pagare gli arretrati del bollo auto anni 2016-2021 senza sanzioni e interessi. E che i numeri sono in crescita lo testimoniano gli incassi per i soli primi due mesi del 2023. 155 milioni di euro, il 50% in più dell'intero primo trimestre 2022. Un'escalation già partita alla fine dell'anno scorso quando fra ottobre e dicembre si registrò un più 87% di entrate. Dai 66 milioni di euro del 2021 infatti si è salita un totale di ben 124 milioni di euro. Numeri che potrebbero sollecitare il governo Schifani a riproporre nei prossimi mesi lo stracciabollo compatibilmente con il quadro normativo, agevolando ancora i cittadini in questa fase di crisi. Eliminando le sanzioni e alleggerendo gli arretrati, i cittadini che volevano mettersi in regola hanno ricevuto sollecitazioni in tal senso. La regione ha recuperato risorse e la fiducia dei contribuenti. Una boccata d'ossigeno per il bilancio regionale che potrà reinvestire queste nuove risorse in servizi e opportunità per la Sicilia.